Grazie a tutti Si sta, diciamo, si muore. St'argilla! Sì, in buona vita, è vero. Per me, per me, per me, per me, per me. Sì. Sì, non è vero, non è vero. Questo è il punto più alto della città. Ehi, mangiare! Viero! Eh? Sto a giocare? No, vieni qui, vieni qui! Sì, ma questa è da lui e lei, lui non è che mi piace tanto. E' terre roveresche, questo di qua è San Costanzo. Che pesa che bicchiere, eh? Sì, che al fiore è! No, no, no! Non cosa la mangiare con gente? Diciamo, lo trasformavano, no? Cioè, quello che prima era ad un altro, prima era ad un altro. E' questa del lignano. E' troppo lontano! Dov'è? Dov'è? Sì. Sì, via! Sì, via! Sì, via! C'è una bella storia! No, no, la caduta è tutta. No, la caduta è tutta.